Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale del vostro Marietto Veneziano. Da come avete visto al titolo, oggi parleremo di quel viaggio fantastico in Val Gardena. Chiaramente questo è un racconto di fantasia, lo ripeto, un racconto di fantasia, non è niente di tutto vero, ma è solamente perché mi piace raccontare questa favola. Però prima di fare questo, il vostro Marietto Veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di The Garda, al canale YouTube del vostro Marietto Veneziano, e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram, dove ormai lo sapete, in Telegram, nel gruppo Magici Acerbi e Trollini, il Degare Marietto Veneziano coadiuvati da Milas tengono un percorso esoterico gratuito. I link sono sotto qui in descrizione per accedere a tutti questi gruppi. Se avete problemi chiedete pure a Milas, che è sempre molto gentile e disponibile a aiutare tutti ed è una colonna del gruppo. E se volete scrivere un commento o lasciare un super like sotto la descrizione, il vostro Marietto è sempre contento. Bene, parliamo di questo fantastico viaggio in illusione che ho fatto in Val Gardena. Era più o meno, diciamo, 10-15 anni fa, sempre un racconto fantasia, e il vostro Marietto veneziano era andato a portare il suo bimbo in un torneo sportivo. A un certo punto, alla sera, sono uscito a bere un caffè o qualcosina con un altro genitore e al rientro di questo viaggio, in una strada al buio, ritornavamo in albergo in una strada al buio, praticamente io non mi sono neanche accorto, ma era una strada in salita, praticamente lunga, con delle macchine parcheggiate, e il mio amico, l'altro genitore, si accorge che davanti a noi nel buio c'era una persona per terra sdraiata. Io non me ne ero neanche accorto. Ed era lì tutto, come si dice, che si lamentava, più che altro perché ci siamo resi poi conto che era un ragazzo sui 23-26 anni circa, ubriaco, marcio, nel senso proprio steso. Appena il vostro Marietto ha visto questo soggetto un attimino per terra, la prima reazione è stata quella di lasciarlo stare, perché va a finire che se poi arrivavano le forze dell'ordine davano come il 99,9 periodico la colpa al vostro Marietto. E quindi quando ho visto questa scena il vostro Marietto ha detto: senti, andiamocene via, questo qui poi si arrangerà da solo, proprio perché era disteso e stava quasi vomitando. Invece l'altro genitore, l'altro padre, ha detto: no, stiamo qui, lo aiutiamo. E io ho detto: oh signore, adesso sicuramente inizierà il solito barabun, arriveranno le forze dell'ordine di qua, a destra, a sinistra. Ed eravamo lì che non sapevamo cosa fare, in mezzo a questa strada che ogni tanto passava, senza un lampione, che ogni tanto passava una macchina, questo tipo lì per terra sdraiato che cominciava a dargli allucinazioni, gridare mamma di qua, mamma di là, insomma era sdraiato, non riusciva a alzarsi. Alla fine siamo riusciti a capire più o meno chi era, cioè nel senso abbiamo capito che era un maestro di tennis di un albergo lì vicino, e insomma, e a un certo punto qualcuno gli telefona e io gli chiedo a questo soggetto, se a questo signore, se potevo come si suol dire, rispondere, no? Ovviamente lui era così ubriaco che anche se mi ha detto sì non capiva niente, però vabbè, gli ho risposto io. Alla fine è saltato fuori che era la sua fidanzata che lo stava cercando in tutta la città. Morale della favola: gli abbiamo dato più o meno le indicazioni dove si trovava questo soggetto, questo signore per terra, sdraiato, e via, e via. È stato così che a un certo punto sta signora, sta ragazza di 20 anni più o meno, si è messo alla ricerca con le indicazioni che gli aveva dato il vostro Marietto. Però il problema è che noi dovevamo tornare in albergo, sto qui era sdraiato sul marciapiede e si muoveva così in un modo zizzagando, faceva 1 metro e poi si buttava per terra. Allora eravamo in una discesa importante, era quasi un K2, tutto al buio, dietro una curva praticamente, era una zona pericolosissima. Al che l'altro genitore, cioè l'altro mio amico che veniva con noi, a un certo punto dice: io vado in giù a cercare queste ragazze che vengono su e tu resti qui. Il problema cosa è successo? Che sto tizio, no, si è alzato, no,
e al posto che scendere per andare in giù verso il paese e al buio è andato in mezzo alla careggiata della strada, ed era praticamente dietro una curva, senza luce, nel senso che non si vedeva, e anche chi sarebbe arrivato non l'avrebbe potuto vedere perché era in mezzo alla strada, e l'avrebbe falciato via, l'avrebbe ucciso. Che io ero lì attaccato a questo tipo qui che non sapeva cosa fare, chiedo aiuto all'altro genitore, e vi dico, questo è un racconto a fantasia, non dovete credere niente di questo che vi racconto. Chiedo aiuto all'altro genitore, che sarà stato alto 1,95 m, pesava 160 kg, una bestia, un King Kong, e vedo che a 6-7 metri di distanza da me questo tipo mi guarda, no? E gli brillano gli occhi, perché non mi voleva aiutare. Aveva preso una scusa che lui andava in giù a chiamare aiuti, e io dovevo stare lì in mezzo alla strada al buio a cercare di portare via questo, come si dice, questo soggetto, questo signore mezzo ubriaco, in mezzo al buio completo della notte. E anche quel tipo si era accorto che ogni tanto passavano delle macchine a velocità sostenute dalla curva, e praticamente facevano la curva al buio e non avevano la luce visiva per vedere se c'era qualcuno in mezzo alla strada. A che il vostro marietto ha letto nella mente a quel tipo, a quel soggetto, quel genitore, e ha capito che quel genitore lì non gliene fregava niente, anche se faceva da parata che voleva aiutarlo. In altre parole, aspettava solamente che arrivasse una macchina e lo falciasse via. A un certo punto il vostro marietto, e questo è un racconto a fantasia, lo ripeto, ha sussurrato a questo ragazzo che era per terra, e gli ha detto: senti ragazzo, qui tu sei in un momento triste della tua vita, tu adesso ascolta me, ti aggrappi a me, ti alzo di peso e andiamo sul marciapiede, perché quello là ti vuole fare secco. Questo, anche se era ubriaco, qualche cosa nel granus salus c'era rimasto, e con gran fatica, come si suol dire, sono riusciti a portarlo in uno spiazzetto, passando tra le macchine che erano parcheggiate. E io lì ho tirato un sospirone, perché ho visto che lì non sarebbe più riuscito a uscire da questo parcheggio particolare, perché era ubriaco ed ero riuscito a portarlo in sala. Ora, dalla favola, dopo 10 minuti arriva la fidanzata di questo ragazzo, insomma, classiche scenate da filmoni, pianti qua a destra e a sinistra, che lo cercava tutta la notte a destra e a sinistra, e un po', ma il bello arriva adesso di questo racconto fantastico, e dopo un po' arriva anche la gazzella delle forze dell'ordine, e io ho pensato: adesso io vado giù, gli spiego, perché io voglio andare a letto a dormire, non voglio verbalizzare niente, e voglio praticamente che la cosa finisca qui, no? Ormai la fidanzata è arrivata, le forze dell'ordine sono arrivate, insomma la cosa finisce lì. Allora, mentre tutti erano lì a fare la scenona, io sono corso giù, il primo della forza dell'ordine si è fermato ed è sceso, il secondo invece ha parcheggiato la macchina, e io sono andato a parlare col secondo della forza dell'ordine. Era un tipo sul 1,90 m, senza capelli, con gli occhi azzurri. Lui era seduto in macchina, io gli apro la portiera ed ero fuori che parlavo con la testa dentro, e gli ho spiegato quello che era successo, che praticamente avevamo incontrato un ragazzo che aveva bevuto un bicchierino in più, e che praticamente era tutto lì il fatto, che non c'era da verbalizzare niente, la solita bravata che fanno i ragazzi di 23 anni, che praticamente tutti hanno fatto, no? Ma mentre gli facevo questo racconto, ed è questa la cosa importante di tutto questo racconto, questo uomo della forza dell'ordine mi guarda, gli si illuminano gli occhi, nella gazzella praticamente entra una luce potentissima che illumina tutta la gazzella, e questo qui della forza dell'ordine mi dice: tu non andrai in paradiso. A me mi si è ghiacciato il sangue, per il semplice fatto che questo tipo molto probabilmente ha visto tutto quello che era successo nel passato, e mi ha detto: tu non andrai in paradiso. In quel momento lì il vostro marietto è uscito dalla gazzella, è andato verso il suo amico, cioè il mio amico, il padre del ragazzino,
gli ho detto: senti, andiamo, come si dice, in albergo, qui è finito. Ma mentre camminavo e andavo su per questo salitone, ho pensato: ma come caspita fa a sapere questo qui che sono un cristiano o evangelico? Ma il paradiso che parlava questo signore delle forze dell'ordine era il paradiso di Brissago, e si vede che ha capito che il vostro Marietto, andando nel passato di quella serata lì, ha visto che ha cercato di salvare questa persona qui, mentre quell'altro che voleva far vedere a tutto il mondo che era Salvatore avrebbe goduto un immenso se sarebbe arrivata la macchina e avrebbe falciato via questo soggetto. Bene, cari amici, questo è un racconto di fantasia, mi raccomando, non è niente vero, no? Però ci sono delle cose che ogni tanto fanno pensare al vostro Marietto. Grazie di avermi ascoltato fino a qui. Il vostro Marietto vi chiede, se non avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Legare a Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!